Acha, dov'è Humvald? Volevo consolarlo, ma mi ha respinta. Amo quel ragazzo, davvero. Ma se dovesse ereditare lui il titolo paterno, è così fragile e smarrito. L'ho visto cavalcare verso nord, sull'antica via romana, diretto al vecchio albero presso cui passava molto tempo col padre. Quale demonio ti ha indotta a mentire? Nessuno mi ha indotta, Eivor. Sentivo di agire per il bene della contea, poi ho saputo la verità. Bella risposta per un'orrenda bugia. Ti stai sbagliando! Te l'ho detto! Cosa vedi, vecchia amica? Questi boschi, padre. Oh, questi boschi. Ricordo i giorni trascorsi. Salve! Eivor! Sei... Eivor, che gradita sorpresa! Vuoi bere con me? Humvald. Vieni, siedi. Rimani qui con me a complentare, contemplare il paesaggio. Brindiamo insieme alla memoria di tuo padre. Che piacere far baldoria tra i boschi più verdi. Non annegare nel dolore e non rassegnarti alla tristezza, ma fa che il tuo spirito illumini il tuo sguardo e ti conduca al trionfo. Parole davvero belle. Saresti piaciuta a mio padre. Apprezzava chiunque fosse abile con la spada e con i versi. Aveva un gran cuore e amava la sua gente. Anche a me sarebbe piaciuto. Io e lui venivamo spesso da queste parti. Mi portava a caccia e io catturavo sempre le bestiole più misere, sempre se prendevo qualcosa. Ero un cacciatore penoso. Ma lui diceva di essere fiero. Sempre e comunque. Brindiamo. A tuo padre, Lord Hundbeort del Lincolnshire. La morte potrà anche averlo consumato, ma in vita era più possente di questo albero. Una vecchia e saggia quercia. Sì. Skoll! Skoll! E poi mio padre dice... La capra è giusta, ma il verso è sbagliato.
Ah, la mia amata Suomboro adora questa storia. Ha un gran senso dell'umorismo, la mia amata. A mio padre sarebbe piaciuta. Già, la tua bella danese sembra adorabile. Troppo per essere vera. Sai una cosa? Dovremmo farle visita. Andiamo a Grimsby. Grimsby. Sì, sì, non c'è tempo da perdere. Dopo di te. Niente di meglio che bere e cavalcare per risollevare lo spirito. E avere un po' di cibo in pancia. Ora vieni. Ora vieni, ammiralo. Ora vieni, ammira lo splendore della mia contea. Il modesto splendore di voi sassoni. Non avete mai visto le montagne, vero? O i fiordi scavati dai colpi d'ascia di un gigante? O le maestose cascate che scrosciano d'inverno? La neve che brilla come una coltre di gemme. Quello è splendore. Beh, se la tua patria è così splendorosa, perché venire in Inghilterra? Il grano non cresce su una coltre di gemme. Ah, verissimo. Lo ammetto, la vostra campagna toglie davvero il fiato. È così, è così. Amo questa terra. E se dovessi succedere a mio padre, intendo compiere il mio solenne dovere per proteggerlo. So che molti mi considerano stolto e inesperto, ma vorrei che mi giudicassero pensando a ciò che potrei fare in futuro, non a ciò che ho fatto in passato. Se mi verrà concessa la guida di questa terra e dovessi mostrarmi incapace, allora sarà giusto infamarmi. Ma chiedo solo una possibilità. Oddio, voglio solo una possibilità. Cos'è stato? Uccelli, Eivor! Nessuno ha detto loro che oggi è un giorno di lutto. Zitto. Fermiamoci. Qualcosa non va. Troverò il pericolo prima che trovi noi. Eivor! Sto tremando da capo a piedi! Non lasciarmi qui. Taci. Sta calmo. Ehi, state giù. Sono vicini. Capo, combatti, Humbald. Ora! Padre, pagherai cara. Il brivido della caccia! Ehi! Oh, andiamo quella carota! Il mio sangue! Non oggi! Bel colpo, È la seconda volta che ci provano, Humbald. E che falliscono! Per fortuna. Ma se non stai più attento, ci riusciranno. Qualcuno in mercia ti vuole morto e ucciderà chiunque sia sulla sua strada. Sì, compresa la mia dolce Suomboro, la mia amata. Forza, non indugiamo!
Dico sul serio, Humvald. Mi hai sentito? Forte e chiaro! Seguimi! Humvald, questo posto è sicuro? Il luogo più sicuro della contea, sì. Ed eccomi, pronto a essere aldermanno, ma in dovere di dimostrarmi degno. Per te, per la contea, per lei! Nulla posso senza la mia dolce signora. Grazie a te ho compreso quanto l'abbia trascurata nel mio infausto torpore. Dovrò vederlo con i miei occhi. Grazie al cielo! Eccola là! Humvald! Ero certa che fossi morto. Perché non mi hai fatto sapere niente? È trascorso troppo tempo, mia gioia. Ne sono davvero desolato. Sto bene, mio amore. Senza te sono appassita, eppure fiorisco. Lei chi è? Ah, sì. Ho l'onore di presentarti Eivor, del clan del Corvo. Salute, Eivor. Lieta di conoscerti. Piacere mio, Swomboro. Non sapevo se credere alle storie di Humvald, eppure eccoti qui. Ti sorprende che lui sia amato da una danese? Non proprio. Mi sorprende che tu sia amata da un sassone. Pare che Humvald sappia farsi ben volere da molti. Eivor mi ha aiutato a trovare mio padre, ma l'esito non è stato quello sperato. Che è successo? Mio padre è morto. Ucciso da un morbo maligno, pare. E portato in un sotterraneo per la sepoltura. Oh, mio amore, mi dispiace. E qualcuno vuole assicurarsi che Humvald segua suo padre nella tomba. Che ci provino. Taglierò loro la gola. Presto si terrà un consiglio di contea. Humvald rimarrà nascosto qui fino a quel giorno. E se abbandonassi tutto, amore mio? Se dimenticassi la carica di mio padre, se rimanessi qui con te, noi due soli? Humvald, no. La contea va guidata con cuore e coraggio. Segui le orme di tuo padre e guida la contea come fece lui. Riposa, Humvald. All'alba ti sarai liberato di tutte le lacrime e di tutta la birra. Eivor ha ragione, Humvald. Domani è un nuovo giorno. Sì. Sì, distendermi accanto al mio angelo guarirà il mio corpo da ogni male. A presto, Eivor, e grazie. Veglia su di lui. Molti nemici si sono fatti avanti più volte. La mia lama lo terrà al sicuro. Non ne dubito,